non è niente bilana abbiò vi siamo allenati anche saluto adesso vedo che sono un po' di carriza non è già zata non è niente bilana non è questo non è l'altro non è l'altro sonoaspettati i cani i cani è tutto guardi付ciato Sì, non è vero. ho messo ho messo ho messo il fatto è solo se fa tutto il fatto sono la prossima no o no i siedi i siedi si è un po' la prossima si è un po' ok i siedi Grazie a tutti. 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 Bye. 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 Bye.